come se mi dissa Pluto. Ultimo rimasto inevoluto, se figlio che Basca non ha mai voluto. Pensi che sia impazzito, un amico immaginario ripete sta zitto. Almeno scrivi una canzone per un partito, ma da un po' che sono già partito. Dormo vestito, colpa dell'erba, mi buco la felpa, è una vita di merda. Dico sorridi, brindiamo a noi tristi, il boss della major non vende più dischi. Sto fermo a mezz'aria, insonne da sempre, l'ansia lascia buchi in ventre, la fase rem a morte apparente, rinnegato l'imperfetto dell'essere, come se la faccia tua scomparisse. Abbiamo anche Patti Pravo, ha detto che voleva sì, collaborare con te. Patti Pravo l'ha scritto su Sorrisi e Canzoni per la gioia di mio padre. Ah, ok. Sai che mio padre c'aveva sempre questo pallino. Finché non esci su TV Sorrisi e Canzoni, ah, dai, non sei nessuno. Sì, mio padre continua a farmi questo cazzo di pallino. Lui guarda sempre quello che fa Fedez. Ah, tu devi fare quello che fa Fedez, no, tu non sei nessuno. Quindi ogni giorno lo manda a fare in culo. Io gli dico sempre, non me ne fotte un cazzo di Fedez, non voglio diventare Fedez. Però intanto non si offenderà Fedez, lo sa. No, assolutamente. Vabbè, sono due cose diverse. Credo assolutamente, certo, non arriverò mai a, nel senso, e dico fatti rapper, ci avete 30 anni per gamba e vi attaccate alla intro di Rovazzo, non ci avete un cazzo da fare proprio, che poi avete a vostra volta avete copiato altri video, siete proprio dei grandi, tutto per passare come i pionieri delle grandi idee che non ottengono successo ma sono avanti rispetto agli altri. E vi attaccate a Fabio Rovazzi, ma vi rendete conto? Young Sandwich. Vuol dire che alla fine abbiamo vinto noi. Da quando ho 15 anni che sono nell'ambiente del rap game e mi sono distaccato proprio per questo. Perché non riuscite a pensare a quello che fate voi, dovete sempre cagare il cazzo agli altri. Cioè, se quello che fate è così interessante, non interessatevi a ciò che non vi interessa o non reputate valido. Perché se fate così, sembra che non la vivete bene, lo dico per voi, godetevi quello che avete, perché sennò sembra che guardate sempre il piazzo degli altri, che rosicate un po', e io ci tengo che voi stiate bene. Sapete perché mi faccio i cazzi miei? Perché io sto bene, cioè quello che faccio mi appaga, e non me ne frega un cazzo di quello che fate voi, ma proprio niente. Vorrei dire anche che, vorrei dire due parole anche a un'altra persona che si è messa in mezzo in tutta questa situazione, al quale darò un altro nome fittizio, lo chiamerò Chicca. Questa Chicca ha detto che probabilmente noi non siamo felici, non ci godiamo quello che abbiamo. E, dal canto mio, personalmente probabilmente è proprio così, io non sono mai felice, non sono mai contento, sto sempre male, ecco perché continuo a scrivere delle canzoni decenti. Voi invece che vi sentite così appagati e siete strappagati, siete felici e contenti, continuate pure a scrivere le vostre canzoni di merda. Poi un'altra cosa. Zalando ti faccio le scarpe, siete bambini dentro un impero di carte, se piango e mi dispero faccio un tour su Marte.